Sogno, sogno Vorrei essere un uomo per fare il bagno nel fiume nuda. Una grotta! Se non te ne vai, chiamo la polizia. Alberto, ti farò interpretare la mia opera alla dipendenza. È un testo autobiografico. Non voglio che mi riconoscano. Quanto ho cucito io con quest'uovo? Dammelo. Tieni, l'hai appena ereditato. Federico. Stai con qualcuno ora? Sì. E tu? No. Vuoi alzare un po' la testa? Non ti permetto di umiliarmi un'altra volta. Ma che diavolo ti credi di essere? Non sei stato un buon figlio. No. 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 Grazie a tutti